La Rubesienne è diventata la canna per eccellenza per tutti i pescatori di acqua dolce e comincia a entrare anche in mare. E l'uso della Rubesienne impone l'obbligo di impiegare dei piccoli accessori che sono fondamentali per l'uso della canna stessa. Uno di questi è l'apicale, diciamo il connettore che collega l'elastico alla lenza. Una volta si faceva un nodo come veniva, tipo questo, si passava il filo intorno al nodo, si tirava, si pescava così. Oggi, grazie a Stonfo, sono stati inventati degli accessori che sono assolutamente indispensabili. Sono questi. Vengono realizzati in tante misure, 4 misure scusate, per adattarsi al tipo di pesca che uno fa. Chiaramente il connettore più piccolo è per l'impiego di lenze molto sottili e via via si aumenta il diametro della lenza, del filo, fino ad arrivare a questo che è assolutamente indispensabile per pescare in carpodromo, come vedremo tra un po'. La cosa fondamentale è capire come si monta, perché ci sono delle regole ben precise da rispettare e queste regole sono imposte dal materiale che troviamo qui dentro. Ecco, per montarlo occorre il filo che è di materiale sintetico che tira su praticamente uno squalo. Questo apicalino, questo connettorino di materiale morbido, morbido, abbastanza morbido, e le forbici e naturalmente l'acciaio che si usa per passare il filo l'elastico dentro le canne, eccetera, eccetera, l'acciaio di Stonfo. Adesso vediamo come si monta. Il montaggio è semplicissimo. Si prende il filo, si realizza un nodo, un nodo proprio di quelli classici, così, lungo circa 2,5 cm, si tira bene. Come vedete il nodino che c'è in cima è sufficientemente grosso, poi si taglia l'eccedenza, così. In secondo luogo si prende il connettore, si prende l'acciaio armonico e si infila dalla parte più grossa, così. Poi si mette nell'asola il filo e si tira dentro, così. Praticamente ho già realizzato tutto con questo sistema, basta semplicemente passare all'interno dell'asola di filo l'elastico, si fa un semplice nodo, così, si tira bene, si taglia l'eccedenza di elastico e il nodo si infila dentro, così. L'applicazione della lenza è semplicissima, si fa il classico occhiello, si taglia l'eccedenza, oppure si fa un nodo a strozzo, dopodiché il filo si ripassa qui all'interno, si mette al dacron, dopodiché siamo a posto.
non c'è assolutamente pericolo che si sganci perché con un nodo del genere è assolutamente impossibile.